Al peso 191 livre, dalla culla del Luginato, da Filadelfia, lo stallone italiano, Fati Al peso 192, dalla culla del Luginato, da Filadelfia, lo stallone italiano, Fati Al peso 192, dalla culla del Luginato, da Filadelfia, lo stallone italiano, Fati Al peso 192, dalla culla del Luginato, da Filadelfia, lo stallone italiano, Fati Al peso 193, dalla culla del Luginato, da Filadelfia, lo始mato italiano, Fati Al peso 192, dalla culla del Luginato, a Filadelfia, lo Oxite Rocky! Dai, Gordici! Sulla faccia! Dai, sulla faccia! Le capacità di ripresa di Rocky Joe hanno del miracolo. Sembrava sul torno della sconfitta e invece sta contro il taglato. Dai, Gordici! Sulla faccia! Dai, sulla faccia! Gordici, forza! Che sta guardando tutto il posto? Dai, metti! Rocky Joe è al tappeto! Fammi a denunciare. Forse è meglio affidarsi di una tattica decisamente offensiva. Ok, dai, è tuo! Destruggilo! Destruggilo! Ora so bene cosa fare! Non so che cosa faccio, lo so che cosa faccio. Si è rialzato, ma avrà subito vita molto difficile! Guarda, secondo la... Si è rialzato, ma avrà subito vita molto difficile! Giragli intorno! Vai! Coraggio, forza! Ci sta guardando tutto il posto? Sono pure agente con la bomba della disperazione? Mettimelo, Cal! Dai! Sei già stanco! Forza, dai! Mettimelo, Cal! Mettimelo, Cal! Dai! Sei già stanco! Forza, dai! Mettimelo, Cal! Approfittare del minimo cedimento. Corpo di scena! Posso fermarlo? È giusto il seno! C'è un'unità più grande! E' un'unità più grande! E' un'unità più grande! Devo trovare un altro sistema Ma no, è in piedi, dove fai andare a prenderlo? Fight! Time's over Mi sento svantaggiato in questo incontro Ora siamo ad armi pari Che farai adesso? Super rounder Fight! Ecco il senso del trazioso L'incontro è spettacolare Corre, ci porta, ci sta guardando vicino Ancora, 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 è scaminato Le capacità di ripresa di Lotticcio hanno del miracolo Forse brava si torna nella scoffitta E invece sta conciutata Non penso che si sia ripresa Lotticcio è distrutto Ancora, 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 è scaminato No! Chi? Ma chi ci vuoi al stappeto? Ma no, ha realizzato un'impresa! E' che se io posso cambiare E voi potete cambiare Tutto il mondo può cambiare! E' che se io può cambiare! E' che so